Bentrovate e bentrovati da Ivan Fiorillo. E siamo stati censurati, proprio così, avete capito bene. Intanto vi dico che se avete delle domande riguardo l'articolo di questa settimana, l'argomento che tratteremo oggi, fatele pure in diretta, così riusciamo anche a interagire. Dicevamo quindi della censura, sì, perché l'articolo di questa settimana è stato censurato. Alcuni post contenenti il link a questo articolo, link che trovate nella descrizione di questo video, e che sono stati pubblicati in alcuni gruppi Facebook, stiamo parlando di circa una decina di post, sono stati censurati proprio da Facebook. Ho ricevuto le segnalazioni sul mio profilo. Perché sono stati censurati? Perché non rispettavano gli standard della community. E cosa prevedono gli standard della community? Non solo in particolare riguardo Facebook, ma in generale di queste media company, di queste grandi compagnie della comunicazione. Bene, tutto ciò che non corrisponde alla posizione di quel momento dell'Organizzazione Mondiale della Sanità deve essere censurato, deve essere eliminato. Attenzione però, la posizione del momento dell'Organizzazione Mondiale della Sanità, perché voi sapete, lo abbiamo visto ultimamente, che di settimana in settimana l'OMS può cambiare posizione. Quindi lo stesso articolo, magari pubblicato una settimana prima o una settimana dopo, magari non sarebbe censurato. Il nostro articolo, quindi, è stato censurato su questi gruppi Facebook e mi è stato scritto proprio da Facebook che nel caso in cui il mio profilo dovesse ricevere altre segnalazioni, altre censure da parte appunto di Facebook, sarà eliminato. Per questo allora bisogna organizzarsi. Io vi consiglio quindi di seguirmi su Instagram, che è meno controllato da questo punto di vista. Mi trovate cercando il mio nome, Ivan Fiorillo, oppure cercando il mio nickname, Edu, come educazione, Fior Ivan, Edu Fior Ivan, tutto attaccato. E con lo stesso nome, con lo stesso nickname, mi trovate anche su Twitter. Lì condivido gli stessi contenuti, ma con una veste diversa. Oltre naturalmente a iscrivervi a questo canale YouTube, infatti su YouTube ancora non ho avuto di questi problemi. E se ci saranno delle novità su questo fronte più avanti, naturalmente dovremo organizzarci in maniera ancora diversa, ma vi terrò aggiornati. Attenzione però, perché questo articolo è stato pubblicato su una testata giornalistica regolarmente registrata, appunto Ferrara Italia. Stiamo parlando quindi di un giornale ufficiale della Repubblica Italiana che viene censurato da una compagnia privata, in questo caso Facebook. Non è la prima volta che questo accade, però anche nell'ultimo periodo c'era chi riteneva che Facebook o le altre compagnie censurassero solamente i post di qualche pazzo che metteva in circolazione in rete delle notizie errate, giustamente, appunto, queste dovevano essere segnalate e rimosse, probabilmente. Ma qui no, stiamo parlando, come in altri casi è già successo, e qui lo abbiamo provato in prima persona, di un giornale ufficiale della Repubblica Italiana, quindi di uno Stato in teoria sovrano, che viene però censurato da una compagnia privata. Stiamo parlando di Ferrara Italia e della mia rubrica Bufale e bugie, ma naturalmente sul quotidiano ancora è presente questo post, questo articolo, ed è presente anche in altri post di Facebook. La censura può essere quindi circoscritta, può essere tamponata in qualche maniera anche attraverso le comunicazioni private, quindi sicuramente non sarà censurato se lo condividerete tramite email o per esempio tramite WhatsApp. Cerchiamo in tutti i modi di arginare questa censura. E parliamo oggi quindi di mascherine. Voi potete leggere questo articolo nel quale in particolare smonto una notizia diffusa qualche settimana fa riguardante questo tema, ma quello che vogliamo fare oggi in diretta è circoscrivere la situazione proprio dal punto di vista scientifico, in modo tale da comprendere meglio anche l'importanza di quello che stiamo dicendo e l'importanza della notizia debancata proprio nel mio articolo. Quando infatti parliamo di scienza, non parliamo certamente dell'Organizzazione Mondiale della Sanità, non parliamo dell'OMS, che è un istituto nel quale in teoria i politici del mondo
si confrontano per cercare di gestire al meglio la sanità in tutto il mondo. Questo perlomeno lo era nel passato. Ultimamente invece è sempre di più un istituto privato con 1000 conflitti di interessi e 1000 interessi economici alle spalle, quindi nulla a che vedere con la scienza. Quando parliamo di scienza parliamo della scienza vera, quella che si fa sulle riviste scientifiche, che si fa direttamente sul campo. Attenzione quindi a distinguere la scienza dalla pseudoscienza. Noi in questo canale facciamo della comunicazione scientifica, ci occupiamo appunto della scienza vera, quella che viene dimostrata e quella che si occupa di cercare di spiegare al meglio i fenomeni del mondo. Parliamo quindi di mascherine. Cerchiamo innanzitutto di capire, lo faremo in pochi minuti, saremo molto brevi, quali sono i vari tipi di mascherine e poi ci occuperemo dei possibili effetti che questi oggetti possono arrecare alla nostra salute e a che cosa servono naturalmente. Partiamo da quelle più semplici, quelle casalinghe. Se queste mascherine, diciamo mascherine, ma in generale ciò che diremo riguarderà il tenere un panno o un oggetto davanti alla bocca e al naso. Se queste mascherine realizzate in casa, come per esempio in stoffa, in carta, eccetera, sono molto aderenti alla nostra bocca e al nostro naso, non hanno però lo stringinaso che permette una maggiore aderenza, soprattutto nella parte superiore del naso, sono utili, possono servire, infatti è stato dimostrato, a bloccare le cosiddette goccioline che emaniamo sia quando respiriamo, sia quando parliamo e soprattutto quando tossiamo o starnutiamo. Quindi bloccano parte di queste goccioline, non le bloccano certamente tutte, addirittura se sono molto aderenti le possono bloccare di più rispetto per esempio a una mascherina chirurgica che non è aderente al viso. Quindi sì, bloccano parte di queste goccioline in uscita, quindi proteggono in uscita, proteggono chi sta accanto a noi rispetto a queste goccioline, ma non proteggono assolutamente rispetto ai microorganismi e soprattutto rispetto ai virus che sono della grandezza delle nanoparticelle. Quindi bloccano parte delle goccioline, ma non impediscono né in entrata né in uscita il passaggio appunto di questi microorganismi. Parliamo poi delle mascherine chirurgiche che vengono appunto utilizzate in alcune situazioni, non sempre dal personale sanitario, e anche le mascherine di cui parleremo più avanti vengono utilizzate appunto dal personale sanitario. Bene, queste mascherine in teoria possono essere più aderenti al nostro viso perché hanno lo stringinaso e si possono stringere di più rispetto alla maggior parte delle mascherine invece fatte in casa. Cosa fanno queste mascherine? Sono realizzate apposta per evitare la dispersione delle goccioline. La maggior parte delle goccioline non viene dispersa se queste mascherine sono ben aderenti al viso. Ma stiamo parlando di goccioline, non stiamo parlando di aria. Non permettono quindi un filtraggio dell'aria e non permettono neppure, è stato dimostrato che non riescono a impedire il passaggio sia in entrata che in uscita dei virus. Quindi sì, la maggior parte delle goccioline vengono bloccate, in questo caso se parliamo più specificamente del SARS-CoV-2 che si trasmette proprio, essendo una malattia infettiva, la Covid-19, tramite questi droplet, bene, la maggior parte di questi vengono filtrati da questa mascherina, ma non vuol dire che comunque alcune molecole di virus non riescono a passare sia in entrata che in uscita. Infatti bloccano le goccioline, ma non riescono a bloccare l'aria, anche se una parte però dell'aria che viene espirata viene comunque bloccata almeno per un certo periodo di tempo da queste mascherine, ma di questo parleremo tra un attimo. Poi è arrivato il momento di parlare delle cosiddette mascherine contro l'inquinamento, come per esempio le KN95. Bene, in questo caso parliamo di qualcosa di diverso, perché queste mascherine si occupano sì dell'aria, infatti sono state realizzate proprio contro l'inquinamento, non solo perché riescono anche a filtrare le nanoparticelle, anche se non tutte. Infatti è stato dimostrato, e questo riguarda sia in entrata e sia il passaggio in uscita, che i virus in alcuni casi possono anche oltrepassare queste mascherine sia in entrata appunto sia in uscita, quindi non sono una protezione assolutamente completa rispetto a tutto questo. In più abbiamo detto che filtrano maggiormente l'aria e creano una concentrazione maggiore di aria all'interno di questa mascherina. Poi ci sono invece le cosiddette mascherine FFP, da quella FFP1 alla FFP2 fino ad arrivare alla FFP3, in ordine di
maggiore protezione, soprattutto per il personale sanitario, perché praticamente solo loro le indossano. Ci sono quelle senza valvola e quelle con la valvola. Quelle senza proteggono sia in entrata e in uscita anche dai virus, perché sono realizzate con una tecnologia molto sofisticata. Quelle invece con la valvola, proprio per permettere una maggiore respirazione da parte di chi le indossa, in uscita non proteggono quasi per niente, perché appunto consentono l'espulsione di parte dell'aria espirata. Chi le indossa queste mascherine? Intanto diciamo che vanno indossate seguendo le linee guida, quindi non sono dei portamento, devono essere addirittura una mascherina dovrebbe durare in massimo una giornata, quindi qua ci possiamo rendere conto di come invece siamo abituati ad utilizzarle. E chi deve usarle? Le devono usare solamente, soprattutto quelle che riguardano il filtraggio di ciò che emaniamo, quindi non la protezione in entrata ma quella in uscita, solamente chi ha sintomi di una malattia proprio nel momento in cui la indossa, soprattutto per la Covid-19, che è stato dimostrato si trasmette solamente se i sintomi sono presenti in quello stesso momento in cui si indossa la mascherina. Ma queste sono le linee guida che sono sempre esistite. Chi ha un sintomo, dei sintomi influenzali, a questa persona viene consigliato di indossare una mascherina nel momento stesso in cui ha quei sintomi. Non stiamo parlando quindi di portatori sani, siamo portatori sani di moltissime malattie potenzialmente, non stiamo parlando neppure dei presintomatici, perché se i sintomi non sono presenti proprio in quel momento, molto poco si riesce a trasmettere il virus, la carica virale è molto poca, affinché addirittura si possa aiutare la nascita di una malattia in una persona che ci sta accanto. E non vanno messe, non è consigliato mettere all'aperto. Quelle contro l'inquinamento, intanto per fortuna non c'è bisogno di utilizzarle qui in Italia contro l'inquinamento. Quelle invece di cui stiamo parlando meglio, cioè quelle riguardanti le malattie infettive, all'aperto non ha senso indossarle, a parte il fatto dei rischi che possono esserci, che tra un po' vedremo, ma proprio perché intanto il SARS-CoV-2 viene immediatamente annientato dai raggi del sole, in più, a meno che una persona non sia estremamente vicina a chi ha dei sintomi influenzali e che comunque con la mascherina riesce a bloccare la maggior parte delle goccioline che emana, i virus non volano in aria, comunque hanno un peso e quindi è molto difficile che addirittura la carica virale sia così forte da poter provocare la malattia in chi in quel momento si trova vicino alla persona con sintomi. Dicevamo che l'utilizzo di questi dispositivi può avere degli effetti collaterali. Abbiamo intitolato questo intervento il falso mistero. Cos'è un falso mistero? È una situazione che viene ammantata di mistero pur non essendo misteriosa, ovvero una situazione di cui già si sanno le risposte, di cui già si hanno delle evidenze scientifiche, ma naturalmente imbrogliare le carte in tavola può aiutare a rendere la popolazione molto dubbiosa, comunque incerta, e quindi ad essere più governabile da questo punto di vista. Dicevamo che esistono appunto degli effetti collaterali dall'indossare mascherine in generale, dall'avere un oggetto che comunque impedisce una respirazione normale, quella che abbiamo quando non abbiamo nulla davanti al naso e alla bocca. Da rischi molto blandi, come per esempio anche passeggeri, come mal di testa oppure riduzione una riduzione dell'uscire a gestire quello che sta succedendo intorno a noi. Pensiamo per esempio a chi guida. Può essere un pericolo indossare la mascherina sia per se stessi sia per le persone che sono vicine, che entrano in contatto con la persona che guida, con l'autista e che indossa una mascherina, fino ad arrivare ad effetti collaterali che possono essere più importanti, come per esempio la facilitazione di alcune situazioni, di alcune condizioni fisiologiche che sono correlate anche con l'insorgenza di tumori. E dobbiamo considerare anche chi indossa questi dispositivi. Non può essere un indossare una gestione di tutto questo a livello generalizzato, perché la medicina, sappiamo, deve essere personalizzata. Maggiori effetti collaterali possono averli infatti le persone che o hanno già delle malattie oppure che sono più deboli per natura. È stato dimostrato anche questo per i bambini. Un utilizzo molto prolungato di questi dispositivi può avere degli effetti collaterali normalmente anche per il personale medico,
E comunque le linee guida da seguire sono quelle che sono sempre esistite, non c'è alcun motivo, né in questo momento né negli ultimi mesi c'è stato, per modificare queste linee guida ed estendere questo approccio a tutti, il cosiddetto Gates approach, come dicono alcuni scienziati, cioè una medicina generalizzata, terapie generalizzate per tutti, senza distinzioni né di categorie di popolazioni né proprio che riguardano gli individui in particolare. Quindi non è detto che le mascherine sempre e comunque a tutti facciano del male e debbano sempre fare del male senza alcuna distinzione. No, hanno degli effetti collaterali che esistono, sono stati dimostrati, dipende chi le indossa, in quali condizioni le indossa, come le indossa e cosa fa nel momento in cui le indossa, perché naturalmente se si fa attività fisica è stato dimostrato che l'ossigeno diminuisce ancora di più rispetto al normale e la qualità dell'aria che si trova all'interno di un oggetto che copre naso e bocca, appunto una mascherina, viene comunque alterata. Quindi che si tratti di una mascherina casalinga o che si tratti di una mascherina addirittura FFP, comunque una riduzione dell'ossigeno c'è sempre e quindi utilizzare questi dispositivi per molto tempo e per un periodo prolungato della vita può essere molto pericoloso. Ecco perché medici, scienziati ed educatori lo stanno dicendo da mesi, non mandiamo i nostri bambini, i nostri ragazzi a scuola in queste condizioni, se devono essere obbligati a indossare la mascherina o utilizzare spesso i cosiddetti igienizzanti che possono essere anche tossici. Gli educatori lo dicono per motivi riguardanti l'educazione, le più basilari fondamenta dell'educazione che non possono essere comunque rispettate se bisogna rispettare anche il distanziamento fisico. Ma i medici e gli scienziati lo dicono proprio per i motivi che stanno dicendo. Far utilizzare questi dispositivi per molto tempo ai bambini, che come abbiamo detto non contribuiscono quasi in alcun modo al contagio, non avendo quasi mai appunto dei sintomi, può provocare alla lunga in questi bambini, in questi ragazzi nel futuro comunque degli effetti collaterali. Condividi questo video, cerchiamo di raggirare questa censura, mandalo almeno ad una persona che non lo ha guardato. Noi ci vediamo mercoledì con il nuovo articolo e domenica prossima con la nuova diretta. Quello che loro oggi chiamano complottismo, un tempo si chiamava giornalismo. A presto da Ivan Fiorillo.